le occhie ho, ora lì la curente in due le sposta guardali in due anni ho, sai che divertimento lì in mezzo guarda che roba, cos'ha creato il nostro Padre Eterno che bello, che amore che c'ha verso di noi tutta s'acqua che ci fa campare, che in tesso pianeta quasi nessuno l'ho da e lo ringrazia e il Padre Eterno è santo colui che ci ha creato dal nulla mamma mia che roba che bello guarda che fila indiana che stanno a fare contro curente io faccio il gabbiano le paperelle nel fiume Renu contro curente, vedi come vanno su? in fila indiana